E ci riproviamo a non farsi uccidere dalla polizia Ciao a tutti amici, sono la verse, mentre rubo questa macchina da polizia Vi dico che bentornati in questa nuova puntata di GTA 4 The Lost and Amned Dunque, bisogna riprovare a rifare quella missione assolutamente Adesso però ho un po' più di vita E magari ce la faccio E non mi rompe subito lui, è di cattiveria, aggredisce subito Sto guidando una macchina? Oh mio dio, stai guidando una macchina? Sì, perché sono morto e sono distante dalla clubhouse, quindi non posso prendermi una moto Cioè, potrei rubarle a questi, ma no, non ho voglia Permesso, grazie Intanto le musichine sempre allegre, mi piacciono tanto Pa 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 Oh oh oh, attento Sempre in mezzo alla via sta questo Adesso Tranquillo, polizia, non ho fatto niente di male Come on Pum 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 Questa è la stessa, mi sa, che avevo nell'altra puntata come musica in radio, bellissima Permesso Giù, rispondiamo così non mi rompe più Sì, non so altro che fare la mia vita per fare le gare, sicuramente Sì, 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 il prima possibile Sì, ciao Sei com'è, non ho voglia di farla, sono un bravo ragazzo, non faccio gare Tanto con la macchina è ancora quasi peggio che con la moto, intanto mi devo Madonna santa, c'ho L'occhio che Però dopo vado a mettermi il collino Sì, cosa che non ve ne fregherà un cazzo, però Permesso, grazie Guarda, guarda, guarda che cosa bellissima che ho fatto Oh, yes, bellissima, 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 bellissima Guarda, slalom perfetto con una macchina che andrà A 50 km d'aria al massimo Oh, oh, ancora È impazzito Prostuntman, guardalo lì Oh, non sbaglia un Una curva, a parte questa Ciao polizia Pepp, pepp, pepp Allora, bisogna andare da Elisabetta, come al solito Dove sto andando Oh, guarda, c'è ancora il tizio dell'altra volta E mi sa che se l'è fatta addosso Perché mi sono passato con la macchina a un metro dallo spino dorsale Vabbè, veicolo, bla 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 Ah, eh, ciao, sì, ti darei un bacio Ma avevo paura che mi tiri una pugnalata Oh, la moto Mi nasce da sola, grandissima Are you ready for, ready for Se mi faccio danno ora mi, mi, mi arrabbio Eh, per non dire altre parole Perché devo andarci lì con la vita piena Così ho più possibilità di vivere Non c'era Vroom, vroom Devo pagare il pedale Uè, frena Frena Eh, vabbè, ragazzi, ma non ho frenato Non è che volevo fare Mi tocca correre adesso Allora, la polizia è contro senso Quindi Quindi un ca... Eh, bello Sì, sì Ma vaffan Eh, grazie Soprattutto Te, amico, adesso la testa Pezzo di merda Su, oh, vai, ammazzatemi Oh, vaffan Senti, ammazzatemi, su Ammazzami, veloce, su Dai, una cosa di giorno Oh, grazie Che palle Che palle Che palle Ora mi tocca rifare la missione Ma ho capito, ma dammi il tempo Stavo frenando Non è che io volevo scappare Grazie Ehm, com'è che si tira sul telefono Ecco Si, rigioca Sperando che mi riparta Almeno da Da casa di Elisabeth Oh, per male Quindi Sì, però gioco così Non va bene Intanto ti abbasso un pochino L'odio perché È altissimo Vai Ok, così già mi piace Meglio Mi piace meglio Proprio italiano Giuratesco Adesso Adesso Ora stiamo ben attenti A non fare di nuovo Come prima Se no Dai Che combinate anche voi Ma chi vi ha insegnato a guida Frenna prima Ora ci arrivo Va bene Sono troppo veloce Testa di Ole Grazie È troppo gentile Oddio santo Guarda Guarda lì Che piega in moto Eh Mamma mia Altro che Valentino Rossi Mamma mia Facciamo che vi schippo Fino a quando Non sono arrivato Nella zona Ed eccoci qua Adesso Sì Un compratore Bla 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 Yo Hey man Bla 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 Sì Lcpd State fermi Bla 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 E voi fate boom Dai giù Mori Ma tu ti ci vuole ucciderlo Che è di ferro Guarda Ho già perso tre quarti di vita Dai giù Con la testa Ok Dai su Lo ammazzi Così la finiamo qui Grazie Affacciati Ok Ho praticamente Ragazzi ho Praticamente La stessa vita Dell'altra volta Ma proprio la stessa Guarda è morto Lo sbirro è morto Poverino No Spoverino un cazzo Li sta bene Allora Adesso con calma Morto uno Esci su Affacciati Riempito di pallottele Come Non so cosa Adesso qua sotto c'è qualcuno Ok Stai giù Lì c'è qualcuno Sì qui c'è qualcuno Ok Adesso C'è una bella bomba Qua sotto Dove l'ho buttata Dove l'ho buttata Ok Ho fatto un po' di casino Anche sotto Parola a modo Che qua ci moro io Io Sennò Complimenti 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 Mi cade il joystick A vedere queste cose Quindi È rimasto Cazzo La rifaccio Per ora Danvers è tutto Se il video è piaciuto Lasciate un mi piace Un commento E iscrivetevi al canale Degli Addicted to Games E Ciao a tutti Ah Fantasca Grazie a tutti Grazie a tutti